Eder McAllister. Molta gente pensa che tu abbia ucciso tua moglie e che abbia addirittura occultato il corpo per alcuni giorni. Perché avrei dovuto distruggere la cosa più bella della mia vita. Cosa fai per cercare la verità? Ogni giorno ho una troupe giornalistica in casa. Non è facile per me, ma è l'unica arma che ho per arrivare alla verità. Hai sentito cosa dice Claudio Sterpin in giro? Sono sconvolto dalle affermazioni dell'amico speciale di Liliana. Quell'uomo ha raccontato di una Liliana stufa di suo marito, succube e intenzionata a lasciarlo. Sfido a trovare un'altra amica di Lily che abbia raccolto le stesse confidenze. Credo che lui sia stato innamorato di lei 40 anni fa, e che il legame si sia rotto quando io e Lily ci siamo conosciuti. Lui, oggi, facendo certe affermazioni su di me e sul rapporto che ho con mia moglie, vuole solo vendicarsi. Voglio vederci chiaro sul rapporto che aveva con quello Sterpin da cui andava ogni martedì. Vorrei sapere, dopo tanti anni, come è avvenuto tra loro il riavvicinamento, chi ha chiamato chi e cosa andava a fare lì mia moglie. È bene che la polizia scopra da quanto andava avanti quella storia e cosa si dicevano. Sono convinto che mia moglie sia stata spaventata da quell'uomo. Il giorno della scomparsa, Liliana è uscita per gettare la spazzatura con i vestiti di casa. Penso che qualcuno abbia fatto del male alla mia Lily, anche se alcuni amici avanzano la possibilità che sia stata rapita. Ma tu sapevi che si vedeva con Sterpin? Non ho mai saputo prima delle visite costanti tra mia moglie e Claudio, e ho scoperto una chat tra di loro, con pochi messaggi, solo dopo la sua scomparsa. Messaggi incomprensibili, scritti come da qualcuno che non sa usare bene il telefono, e che ho segnalato alla questura. Beh, in realtà posso garantirti che Sterpin il telefono lo usa benissimo. Quando le squadre dei vigili del fuoco e del soccorso alpino hanno battuto l'area boschiva che circonda l'abitazione, per le ricerche, sono rimasto a casa. C'era da me una giornalista. Tremavo, avevo il cuore in gola. Mi sono fatto una doccia calda perché era una situazione drammatica. Speravo non la trovassero perché mi spaventava il fatto che la rinvenissero lì dopo 2 settimane. Ma ritengo che le ricerche siano state tardive. Ora scorro le fotografie che ci ritraggono insieme. Sono stato sempre innamorato di mia moglie. Ogni volta che si ferma una macchina davanti a casa, o che sento sbattere il portone delle scale, il cuore si mette a battere a 1000 e mi dico, guarda che è tornata. Ma secondo te gli inquirenti non hanno mai sospettato di te? So di avere gli occhi puntati addosso. La polizia ha cercato una mia confessione, ma io non ho nulla da confessare, da nascondere, e lotterò fino alla morte per scoprire la verità. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.